Una sera di maggio di Salvatore Russo. Le antiche mura di tufo delle vecchie case, dipinte dai tenui colori del tramonto, un profumo di fiori dai giardini d'intorno, un allegro volo di rondini e il cinguettio dei nidi, la lunga scia di luce sul mare profondo, come torrente d'oro si accese in mille riflessi. Una fresca brezza, carica di salsedine, come un forte respiro, ci accarezzò il viso. E in quell'atmosfera silente, la sensazione di una voce, forse vento tra gli alberi, forse richiamo misterioso. Entrammo in chiesa e, raccolti in preghiera, ci parve di udire un canto di angeli. Sentimmo ancora il profumo dei fiori, la brezza del mare, la sua materna presenza e una tranquilla pace nell'anima.